La ringrazio Ma c'è una cosa che anch'io vorrei evitare Quale? Perderla Le interessa tanto, ne è sicuro? Senti, vuoi sposarmi? Ti ho chiesto se vuoi sposarmi Lei mi chiede di diventare sua moglie Ti ho detto che non voglio perderti Naturalmente non c'è bisogno che tu mi risponda subito Non mi faccio illusione È un contratto che ti offro Io ti do il mio nome e tutto il resto che non è poco E tu lo sai Quanto a te l'amore non c'entra Un uomo come me non si può amare Ma a sposare forse sì Prego, dite al mio autista di accompagnare la signorina Io rimango Grazie A presto Nel caso conosci il mio numero di telefono Grazie